Nuovo video di Fortnite, quest'oggi però partiamo dallo shop perchè è pieno di belle skin Quindi ne approfitto per parlare un po' del codice su PortaCreators2317 E ci sono il pacchetto leggende su cose che sono belle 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 Poi il pacchetto iris bello, il pacchetto sfida del pesce veramente bellissimo Il minotauro d'elite che ho appena shoppato che è veramente incredibile E dopodiché anche lui, ovvero lo scheletro dorato che è veramente bellissimo Non so perchè mi ricorda totalmente Dark Souls e merita veramente un sacco Sepp, però avresti dovuto mettere un disclaimer all'inizio del video che avvisa che questo video inizia con la televendita Questo video inizia con la televendita Dovevi dirlo prima però No, ho avvisato adesso Così la gente pure schifpa, capito? L'importante è farlo sapere E adesso mi serve il balletto che mi è stato detto che sarebbe stato fatto da Marci Vai Marci Vado? È il balletto post pubblicità, vai Ok È bellissimo, quando l'hai preso? Adesso, vende lo shop Ma lo prendo anche io Vi dedicherò un minotauro che fa il ballo da gatto Ok, possiamo andare Finalmente senza con il video abbiamo fatto due minaccemente Raga, 35 kill di corsa alle armi Mi son buggato Mi son buggato Mi son buggato Sono bloccata io, ragazzi Raga, non ha caricato la mappa Sì Ma io ci sono Raga, ballate tutti, ballate tutti Sta caricando la mappa adesso È in un cavo, vero? Ha caricato adesso Piano piano sta caricando tutte le texture Peggiore mappa dell'anno Andiamo 35 kill Chi lo fa prima è il campioncino Raga, io son buggata Fuori dove? Io sono in giro No, raga, siete dentro Allora, Steph È presente la stanza in cui spawni? Sì Sono ferma in mobile lì che non mi posso muovere Eh, non posso arrivare al rift perché son bloccata in mezzo al pavimento Se tu spari No, raga, non posso Fate Prova a fare un respawn, esatto No, Steph, ti manca quattro Sì, quattordici Ci provo Sperando di non iniziare troppo tardi È arrivato il cane, è arrivato il cane Funziona Ci sono, raga Raga, avete fatto un inizio brutto Lo so E poi mi fate queste cose No, la pubblicità con i balletti l'abbiamo fatta su Instagram, però Sì, va bene Quindi il video va bene Che hai fatto una televendita vergognosa Mi sento Piccoli amici Mi sta caricando le texture in ritardo Quindi vedo cose che non ci sono Sì, sì, è così Però poi va liscio È assurdo, va bene Ma dove siete, raga? Sanissima Ma è troppo grande, raga La mappa è grande Forse era da giocare in tante persone In tanti campioncini, ragazzi Dovremmo fare delle selezioni di campioncini Cosa ne pensate? Basta, ti lascio sempre tipo 25 di vita Io non vi trovo Ma vi fare la piccola pistola Possiamo fare la famiglia di danno Aia Dai, pensavo fossi basso Così mi liberavo della pistola No, ma è finita, Fera È finita Sì, ormai rimarremo a pistola per sempre Ah, ma si può più riuscire Come si può più riuscire? Tu veri Ma chi ti ascolta? È la città enorme, Steph Ah, io ero sempre dentro Mi ha fatto un headshot di pistola Fere numero uno Raga, mi state sparare i due, vero? Oh Sempre a prendersela con le donne Aia Per sé, però Eh? Spera Cosa vuoi dire, tu discapito? Eh? Stavo per dire qualcosa di molto peggio Non posso dire Stavo per farvi fare il primo Non ammazzatevi, per favore Dai, quanta vita hai, maledetto? Dieci? Number of guns 34 di 35 Guardalo, guardalo, è qua dentro nascosto Guarda che sei una persona schifosa, eh Ma io mi sento Ma io mi sento Dove siete? Dove siete? Dove siete? Dove siete? Dove siete? Raga, ma state nei cespugli, però, eh Ma, ragazzi, c'è Sufere, devi capirli Sono in due Nei cespugli Eravamo in due Vi ho ucciso, vi ho ucciso Ma dove sei? Ma come si esce? Ma io penso che se esco che un cane mi spara, torno in casa Penso che adesso dopo le armi bianche passiamo alle armi verdi, capito? Oh Ma qualcuno ha voglia di farsi chillare, così arriviamo tutti a pari, dai No, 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 no Non possiamo piccolarci, non ci credo Non possiamo piccolarci Ricarica veloce Marco Perché io li sento ma non li trovo Ma dove sono? Eh Fede dove sono? Raga siamo in tre No, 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 io scappo Io scappo Non ti ho preso Ma dove siete? Ti messe? No, Steph No, dai ragazzi aiuto Oh, ragazzi, devo tutti qua No, Marci Marci sei sleale, battele No, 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 no Marci sei sleale L'ho preso Ok, sono fermo Ma sono fermo, non sto facendo niente Che schifo Mi sono tirato un razzo in faccia, raga, scusate Mi è venuto l'infarto Ma avete i razzi veramente Io come faccio se ho fatto adesso un cecchino, raga Aiuto Hai liberato Steph Ho fatto esplodere tutto Ragazzi, mi sono avanzato di due armi Tecnicamente È finita per me Quando stiamo in silenzio Vuol dire che sta veramente triangando No, beh, è finita Ti do una possibilità Mi siete fatti le belle kill Steph Guarda che schifo Guarda che schifo Ho sentito i tuoi passi Fere sta puntando a vincere, è palese Sì, Fere è diretta proprio alla vittoria, ragazzi Beh, sicuramente Ma dai, ma Aia Raga, io ho il cecchino Non c'è cosa fare Io ho rete Ma non c'è io Fere, tu è il Dove andiamo, ragazzi Oh Avevo il cecchino Ragazzi, è finita Ma dovevamo fare Però vabbè, avevo poca vita da te prima, Steph Quindi era un po' un cheat Non è che te l'ha meritata, sta kill Quindi Fere stai dicendo semplicemente che Steph non si merita le kill che te la fa Oh Oddio È tutto vero Vabbè, un metro di distanza, Marci E l'ho beccato due volte, però Amico mio Non lo so Steph oggi fa il video zitto Raga, io, io con questi cecchini non ce la posso fare Ma non ha senso Perché devi rovinare la mia streak di kill mettendomi un cecchino Che fa schifo, oppure quella ripetizione Dopo Marci Dove sono? Non sono espanata No, io guarda, eh Ma ci lasciate stare a me, Steph, per favore? No Io e Steph, a differenza vostra, giochiamo per vincere, non per perdere No, però tu tratti male le donne Ma non è vero Ma non dire così che poi finisce male Dove siete a spararvi? Poi io sento sparare un botto Wow, grazie Grazie, cavolo È stata una bella kill, devo essere sincero Mi fate fare chi di RPG? No, quella è facile Io di nuovo, ho di nuovo il lanciarazzi, raga Perché ho di nuovo il lanciarazzi? Cioè, si ripetono le armi Mi dispiace, Marco, scusa Si ripetono le armi? Ho di nuovo il lanciarazzi L'ho avuto due round fa Cioè, due armi patico Guarda, io ti dico Ho questa pistola qui Una revolver Raga, sto trollando il cane Raga, dove siete? Avevo il cechino, caro Raga, sono Chi era? C'è chi non aveva Ma dove siete? Qua sta accadendo? Non lo so Non lo so Dove eravate? Non si capiva nulla in sto posto Che ero io Settivo, passi ovunque Dove sono? Comunque non c'erano mai entrata lì Sto scoprendo posti Ho fatto una bellissima il suo Marco Di fortuna estrema Eh, ho 30 di vita Capita Dove siete? Questo è stato veramente Cattivo e devastante Dove siete? Vedi ha sparato a caso Non lo so Lo so Ti odio Guarda che arma hai adesso, Fere Lo so Mi hai negato quella kill Esatto È giusto così Quanto è difficile, ragazzi, comunque No, comunque Se mi metti 35 armi Sono 35 schifi No, sono 35 Sono ripetute Quello è il problema Quindi ti ricapitano gli stessi schifi No, ma magari Sì, lanciarazzi Mi è capitato due volte, Steph Non state? Ma sono dinoscope, caro Cosa sono dinoscope? Le kill Io non fanno Cosa devo fare? Ti ho fatto la kill L'ho fatta Che devo fare? No, ragazzi Vi prego Fatemela fare questa No, ragazzi A me non l'avete fatta fare Le kill Vi sta Dai Le semplici che non vado No Allora Che un tryhard In questa partita Che è clamoroso Ragazzi, questa è una maratona Non è una partita Comunque Sarma qua Con l'acqua Che da bannare Però è bella Questa mappa mi piace Dai, le armi Comunque mi piacciono più Di tante altre Gun game Quindi comunque va bene Di tante altre Corse alle aereo Boh, io non lo so Guarda Pire, ti prego Posso fare questa? Ti faccio far quella dopo? No, no Ragazzi La storia non vale Cioè Eh, no, no Io avevo il caccio Raga No, avevo il caccio E si è fatto la kill Non gliel'ho data Stavo combattendo È vero, giuro Oh, aiuto No, no Non te la volevo ne chiedare Quindi, tranquillo Te la sei presa e basta Mamma mia Tutto male, Steph Ecco, sento Steph, dai Avevo il caccio Perché devi essere così brutto? Sei stato brutale Sì, andando proprio brutto Uff Avevamo la stessa arma, Steph Già Non ci credo Che bello sto gun game, però È difficile sto gun game È molto Esatto, ma è bello Ma è difficile Guarda, caccia Cosa sta accadendo lì? Ti prego, Feri Eh no, certo che muoio Col caccio è impossibile, raga È pure lento Ma che schifo di arma Ma io non lo so Si fermerà a sei colpi No, io mi fermerò qui Perché col caccio è impossibile Cioè, a meno che non vi prenda Le spalle da lontano è impossibile Siamo tutti lì Siamo tutti lì Avvengo anch'io Rifacciamo quello che abbiamo fatto prima No, dai Dai, non scompe Chi se la prende Se la prende Onesti Va bene Dove siete? Anch'io sono Io sono Sento qualcuno Sono fuori Io ho preso Wow No, Feri Dove siete? Ragazzi Feri ha fatto double it Noscop di caccia Io ho detto Incontriamoci E prendiamoci onesti È l'ha già fatto No, Feri No, eh No, eh Ma vi siete suicidati davanti a me Siete vergognati Pur di prenderlo Io faccio esplodere tutto Raga Anche la mia vita Oh, non rompete, raga Però una volta che scombino qualcosa E non mi lamento troppo Vi lamentate voi per me No, è stata Eh, ragazzi Però siete un po' vergognito Che schifo Che fai? Ma stiamo giocando io e staff Bef Ah Calmino, su Ah Bella, bella Non l'ho vista Questa qui è proprio un A Non l'ho vista Stavo ricaricando l'RPG Ah Eh, io le caccia, ragazzi Disastro Non sono capace usarlo Ah, lo so Manco io Sono sponato, ragazzi Suggiti a te Ve lo dico No, ti prego Mi manco un hit Anche a me Io le doppie pistole Le odio, raga Avevi 9 Ho 19 di vita Niente Ho poco avito Maledetto Mi rubi le kill Qualcuno mi fa No, non si fa Ah, io me la so Fatta onesta Ma che abbia L'automina Oggi io, comunque Eh, così è facile Ma cosa vuoi Ti prego zitto Sei colpicaccio È facilissimo Dai, scusami Se permetti Quanta vita c'hai L'urido cane Vai a farti il bagno Tra iardate Zitti Che paura Perché se presto Anche mi va a spaventare Ma dove siete? Giù Non ci siamo Siamo cittimi Nel bunker Nel bunker da Siena Esatto Esatto Proprio così Che brutti colpi Che sento Ma cavolo state Sento passi ovunque Ma non vi trovo Aiuto Sono morto È ovvio Ti pareva Pardon Guardavo dall'altra parte Considera No raga Che brutta L'arma dopo Con lo staff respira così Perché proprio Perché l'ho per ucciso Dai non maltrattare le donne Stef Ma l'ho ucciso io Raga Eh ma Ti sta maltrattando A caso No La parità dei stessi E farsi ammazzare No me ne vado Marci Non ti posso raggiungere Un pompa E anche c'è arma da vicino La tranquilla Eh doppietta No ragazzi Ce la posso fare L'estate Io la doppietta Poi non la sopporto Ve lo dico eh Ah Ferre Quella dopo è peggio Ah ok Ma non dobbiamo arrivare Le armi belle adesso Scusatemi Scar C'è sì scar Cechino Silenziato Ancora Sì sì C'è il quarto cechino In una mappa chiusa Ma dove siete Raga io non vi svedo Non vi trovo Non vi vedo No vabbè Raga Ferre ha fatto Dinoscope Dopo che Hai visto Che provata Che era Stef Io non ho parole Avete visto No ma sono tirato addosso Ma dove siete Ma come fai a usare quest'arma Bello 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 È stato bello Mi sono divertito È stata una valorosa guerriera Ho ucciso Stef Dinoscope Colpito due raga Sento il try yard Nell'aria Avevo Non sopravvo cosa fare No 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 La doppietta è veramente brutta Raga Mamma mia Io ho stilato la kill Infamissima Pensate Sono messa in mezzo Un altro fai Quanto manca ragazzi L'unico obiettivo Ma è 14 kg Ma eri morto Sì Ti ho dato un hit letteralmente Io sono alla porta Quella lì Io sono fuori Ma dove siete Raga io non vi vedo Che è pazzesco Mi sento più che altro No dai Con l'SMG Maledetto Mamma mia Davvero Mi vuole proprio Stilare la vittoria Fa davvero schifo Finalmente ha capito Cioè per una volta Non mi potresti lasciar vincere Sta andando bene Sto giocando meglio di te Tu stai facendo mezzo schifo Stai solo stilando kill Ragazzi La stiamo trattando Io non lo capisco proprio Avete prendo il sogno Delle Chester Io sono colui che lo infrange E' capita solo tu No Nessuno Ma capiscono tutte le persone Che capiscono qualcosa Che seguono il calcio E quindi nessuno nel mondo Allora Dove siete? Dai però Hai sempre l'arma giusta Per combattermi Io sono ancora La doppietta raga Cioè Al bar Steph adesso Quindi ne potete approfittare Ma che schifo Guarda che schifo che è Wow Raga Lo scarva bene Ma non da vicino Porca miseria Però io ti ho fatto 95 Io ho 15 di vita infatti Cioè ragazzi Sai cosa è schifo? Devo trovare ferie adesso Tanto qualcuno Probabilmente sarà Steph Trovare me a trovare ferie uguale Che cavolo volete? Ve ne andate? Anche me ragazzi Perché ci sono Tutti abbiamo il cecchino raga Niente Non avevo vita Cavolo Grazie Ma vai uccidere Steph Scusa che è in vantaggio E non so dove sia Sta camperando Ucce di Steph Camperando Sta camperando Mi sto cercando Io non vedo che tu mi stai cercando Guarda Ok Da dietro Io stavo aspettando Steph Perché volevo ucciderlo E Marco si è fatto uccidere a Steph Ti rendi conto Fere? Io vi sento Cioè da dare i meriti Io vi sento Ma che bella kill Bella kill Marcia ha ridotto Com'è state? Non lo so Fere Io mi sto perdendo Sento passi ovunque Ma non vedo nessuno Uguale Raga io c'ho il cecchino Che devo fare? RPG? Chi è il matto? Sarà Steph Scusami è dovevo No se dover ricaricare il più tempo Quell'arma Eh è quello che dico io 45 minuti Porca miseria Però il barret E lo stesso Sono 2000 minuti Per ricaricare No vabbè Anche tu avevi il cecchino Che devi fa' Che Questo sta fortunatissimo Mi dispiace dirlo No Steph qua scusa Il barret Io non ce la farò mai Cosa Steph? Che l'ho percepita la fortuna È stata pesante così in faccia Lo sento No lo sento Anche peggio No è meglio È meglio Vedete meglio Ma tu l'hai fatta la killer? Ah no Eri solo con me Infatti E come fai a sapere la mia prossima Scusami Ti ho visto le mani Ah ok Ma dicevo come è possibile Dove siete? È scappato È di qua Niente Ok La Klinger o la PC Che non ce la fai raga La prossima la Klinger Scusa Steph Dovevo Allora secondo me la Klinger Non è peggio delle lattine Nel senso che se ti va di fortuna Con la Klinger ce la fai Cioè mi sono fatta esplodere Mi sono fatta esplodere Steph E non fate Mi devo combattere con te così La Tira contro Klinger Ma dove siete? Dove siete? Marco tu quanto è chi sei? Ma ci zitto un attimo La mia vita la scherca Sei 27 anche tu Oh mi ha superato Marco Alla fine Mi hai superato alla fine Mi uccidi Steph Non l'ho mai usato il rampino Non l'ho mai usato Non lo prendo mai Perché è una di quelle utility Che mollo Quindi non lo so proprio usare Ma la cosa come armi È di veramente difficile Eh sì Beh la cosa che infastisce Che becco solo Marco E non becco voi Che magari siete più facili A killare in questo momento Ma che infarto Stello Il pompa leggendario Io la Klinger Io non lo vedo Quella come sugli altri Io vedo No me l'ha staccata Steph stavo uccidendo Dai che rottura di scato Mi ha fatto due Mi ha fatto due Steph Perché devi sempre rubare Le kill degli altri Non ho parole Sempre in mezzo Giocano tutti onesti Tranne lui Sempre Comunque questo video di Steph È molto zitto Non vorrà riuscire Appunto Sta facendo lo schifo Noi dobbiamo pensare A commentare A far divertirlo A fare lo schifo Questo è quello che succede Ve lo dico io Peronissimo Proprio E poi Proprio Ma dove siete raga In giro Mi fate vedere Per favore Io non trovo nessuno Io fa il mio gameplay E io che vado in giro Faccio un po' di tutorial Della mappa Esplorazione della scena Dai che noia La balestra Cioè come ci facciamo A non prenderci Che siamo appiccicati Comunque È vergognoso De marco Io non ce la faccio Queste armi Ragazzi rovinano La fine del game Cioè sì Non puoi fare Lattina Clinger Arpione Balestra Tutte di fila E far vincere Quello schifoso Di Steph No l'ho ucciso Non va bene Mi devi mettere Armi strane Però equilibrate Dovevo fare noi Una gun game Non è capace Nessuno In sto mondo Sono davvero penosi Non è divertente È solo frustrante Ti diverti tutto il game E poi diventa una noia Ma che serve a 34 Non te lo vorrei Certo L'ha fatta su di me La kill No l'arco no Vabbè ma l'arco è facile L'arco è facile Cioè rispetto alla balestra Raga infatti No ripeto Sono solo frustrante Ste cose Non divertono nessuno Sono i traierdoni Con me Steph Che non parla adesso Facciamo un video muto Raga E giochiamo tutti così Che vi devo dire Ragazzi Che vi devo dire Ciao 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 Ciao